Piccolo trucco per conservare le pile dei telecomandi dei condizionatori durante l'inverno. Basta inserire un pezzettino di carta o di plastica in uno dei poli, in modo che non faccia contatto. Poi, quando è ora di utilizzarlo, si toglie e non succede niente. E ricomincia a funzionare. Ciao, alla prossima!